Lanciamo sul piatto un po' di maglie varie di queste ultime stagioni del Milan. MTV, pure qua sei venuta, fino a qua. Fino alla mia casa natale dove sono cresciuto in un posto sperduto nel vento. Veramente sei venuta fino a qua. Vabbè, allora ti devo far entrare per forza. Qui un'altra chicca, solo per MTV, direttamente da Sanremo. Un custom MTV. Questo non è solo il mio luogo di svago, eccetera. Non è solo la mia Batcaverna, ma è anche un posto importante per la mia musica. Lanciamo sul piatto un po' di maglie varie di queste ultime stagioni del Milan. Tutte. Numero 5. Passiamo a un'altra mia grandissima passione, che sono i giochi da tavolo. ahhh. Basta. Lo smetto perché con te qua non riesco proprio a giocare. A presto. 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 A presto.